Osservo la tua poltrona, vuota. Quanti ricordi, quanto dolore, quanta sofferenza. Io, bambina, osservavo perplessa, impaurita. Sì, paura, paura di te, della tua follia, dei tuoi fantasmi. Ero così piccina. Tu eri il mio bambino. Da acudire, da tranquillizzare, da abbracciare. Con il pensiero da bambina, mi dicevo, perché? Perché non eri un papà come tanti? Perché non mi portavi a scuola? Perché non giocavi con me? Perché il bacino della buonanotte non arrivava mai? Io, bambina, asciugavo le tue lacrime. Io, che speravo che tu guarissi. Così, potevo essere bambina. Sì, bambina. Quella che non sono mai stata.